Ovviamente non dico conviviali, saranno dei momenti per ricordare Michele, anche se credo che non ce ne sia bisogno dal punto di vista strettamente personale, perché gli amici di Michele si vedono, sono ben chiari, sono tutte belle persone, come una bella persona era lui. La Nuova Sardegna ha fatto un articolo ieri, credo che sia uscito proprio ieri, e inizia parlando di questa voce, di questo gigante buono. Era un gigante buono? Sì, lo tengo io. Buonasera a tutti, mi fa molto piacere vedere la piazza così piena e numerosa, è veramente emozionante. Noi un anno fa, quando purtroppo venne a mancare Michele, gli dedicammo una strofa di un brano nostro che è Sono Gorese, che dice: bello d'aspetto, forte e coraggioso, amante desa patria e desonore, ama s'amico de sincero amore, pone sa vita a provi d'azzurro. Dedichiamo questa frase a Michele perché veramente era quello che rispecchiava, quello che era anche in parte Michele, perché era molto di più di questa frase, era veramente tanto, una persona, un amico che tutti sono fortunati di aver conosciuto, di aver avuto come amico e di aver incontrato nella propria vita. Una persona di una disponibilità, di un altruismo e di una generosità che era veramente molto importante, non solo per noi del coro Sono Gorese, ma per chiunque, ripeto, come ho già detto prima, per chiunque l'abbia conosciuto e per chiunque gli sia stato amico. Io ti chiederei di versarlo il vino, perché così almeno la si scioglie un po' di più, perché ci sta l'emozione, ma ci mancherebbe, figurati se non c'è l'emozione stasera, e come vedi chi è qua con noi è qua pronto naturalmente ad applaudire quando il momento lo richiede. Da dove nasce? Perché giustamente tu mi hai detto che questa nasce. Avvicinatelo bene alla... La poesia l'ho scritta i giorni scorsi, così, l'ho proprio buttata giù, ricordando l'ultima chiacchierata che ci siamo fatti con Michele. Non è stata una chiacchierata lunghissima, poche parole, però lui mi ha detto due cose. Primo, in nuorese, matacanariado, come si dice, perché mi ha un po' sgridato, perché ho da tanto che insomma non ci sentivamo, e quindi mi ha un po' ripreso su questa cosa qua, giustamente, e poi mi ha espresso quello che probabilmente era il suo desiderio in quel momento, no? Che era quello di tornare fra di noi del coro almeno per un'altra volta e cantare un'altra canzone senza pensieri, senza pesi di nessun genere, come siamo sempre stati, insomma, no? In companzia. Questo, io ho buttato giù 5 quartine molto brevi, ma che descrivono quell'ultima chiacchierata. Avvicinati bene il microfono e leggicela, grazie. Ok, grazie. A Michele Siotto, noi non siamo nues reverdes, chi sicchini cadagera ventosa, siamo amigos che mai si perdono, fino a che la vita è spenosa. Chi s'amistade non si perda mai. Marnado, Micheli, a Bochelena, e a stringenne misa mano, e regai, onzi die la sacolare serena. Mi manca s'amico, e su canto, sa serenata, su riso in compagnia, su nugoreso, chi pro me è tanto, che è come sa famiglia mia. È vero, amico nostro, ergai, noi non siamo nues pasizzeras, ma affetto, amore, e non per mai. Norviese, dai sopra, sasagheras.
se scombo in occhi, se è presente, intundiavelo su coro, dritto, pesabile amiche, cosa bocca potente, cantiamo sparisi, e chi impediva un isetto, scusate.